Perfetto. Quella lampada lavora proprio bene. Avere in tasca la tessera del club più esclusivo della città servirà pure a qualcosa. Lei sarà bellissima. Me la merito. Non è stato facile arrivare figli. Ho lavorato duro e ora mi merito ogni singolo piacere che la vita possa offrirmi. Quindi stasera sarà una serata perfetta. Perfetto. Perfetto.